Inizia, non c'è mai più Sì, è andato lei Lei non si ricorda Lei non si ricorda Lei non si ricorda Signora, lei non c'è mai più Signora Lei non c'è mai più Lei ha i mastellini E' da sola L'umido lo mette nell'umido La carta nella carta Però c'è il suo figlio Lei non è che fa tutta questa Non c'è mai più Lei non è che fa Non c'è mai più Io non voglio venire più Lei non è che Lo andava a fare